La terza e alla quinta curva Dopodiché crash Siamo da telecrapia Ciao sono DeFox Ragazzi in bocca al lupo Voi ragazzi, da là Tutto pronto E' il lupo di Corsaro buona Alla seconda curva Grande Corsaro Seconda e terza del 2 Mclan In bocca al lupo È il solare la tour Giuseppe Che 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 e a che a che a che a a a a a a a a cado cazzo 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 vai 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 Grazie a tutti. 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 Stavo tornando in pista. No, per sbaglio è andato in testa qua da dietro. No, per sbaglio. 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 No, per sbaglio.